trasformazione. Eccoci qua, siamo ritornati in onda. Allora, io adesso, Presidente, siamo già in onda. Scusi. No, ma intanto continuiamo a chiacchierare. Sì. Allora, io vorrei partire con un servizio sulla Le Pen. Perché? Perché per capire se secondo voi la politica propugnata dalla candidata potrebbe essere protezionistica, di tutela, positiva, non positiva, strategica per la Francia ma dannosa per l'Europa. Che cosa potrebbe succedere in seno all'Europa qualora potesse vincere magari le elezioni? Vediamolo insieme e poi sentiamo cosa commentano i nostri ospiti. Mais c'est pour cela qu'élu, j'annoncerai la tenue d'un référendum dans les 6 mois sur le maintien ou la... Spero che l'Europa diventi per tutti solo un brutto ricordo. Se sarò eletta chiederò subito un referendum per uscire dall'Unione Europea, così come dalla NATO, perché la Francia è sovrana e deve provvedere da sola alla propria difesa. A Lione Marine Le Pen va giù dura davanti ad una folla in visibilio che assiste alla proiezione di un video in cui appare salda al timone di un veliero tra venti e maree per approdare metaforicamente all'Eliseo, che l'accoglie, si legge in sovraimpressione, in nome del popolo. La campagna elettorale per le presidenziali si è ufficialmente aperta e la leader del Fronte Nazionale è più determinata che mai da quando il repubblicano François Fillon, dopo le rivelazioni sugli stipendi intascati dalla moglie per un'attività di assistente parlamentare che probabilmente non ha mai svolto, è in caduta libera, al punto che 2/3 dei francesi ne chiedono il ritiro dalla corsa. Ora la favorita è lei, insieme ad Emmanuel Macron, l'ex ministro dell'economia di François Hollande, fondatore di un movimento centrista che al secondo turno lo potrebbe portare dritto dritto all'Eliseo. Giovane e brillante, Macron, che intende superare la divisione tra destra e sinistra, appare in questo momento come l'unico in grado di battere al secondo turno il radicalismo della Le Pen, mantenendo la Francia nel perimetro dei valori repubblicani. Per i socialisti invece c'è Benoît Hamon, che alle primarie ha battuto a sorpresa Manuel Valls, grande assente oggi al discorso di investitura a Parigi, dove quel che da molti è stato soprannominato il Bernie Sanders francese ha fatto appello all'Unione dei Socialisti per tornare ad essere una sinistra combattiva. Davanti ad oltre 2000 delegati del suo partito, Hamon si è smarcato dalle richieste dell'ala liberale, ha elogiato alcune misure prese in questi anni, soprattutto sul fronte dei diritti civili, ma sottolineando che il quinquennio di François Hollande non può essere l'asse attorno al quale articolare la campagna elettorale. Altri cavalli di battaglia su cui puntare, dal reddito di cittadinanza per chi ha tra i 18 e i 25 anni all'ambiente, dall'Europa alla fine delle politiche di austerità. Professor Pontelli, secondo lei ci sono margini e che cosa potrebbe succedere? È una politica quella propugnata, poi ci sono altri aspetti che ha sottolineato la Le Pen che magari sono anche abbastanza conosciuti, che far sollevare la Francia, perché ha tante adesioni anche presso il ceto medio, socioculturalmente elevato, diciamo. Purtroppo la Le Pen ottiene questo grande consenso perché evidentemente dopo 20 anni di gestione disastrosa dell'Unione Europea, che ha assolutamente, appunto, è rimasta tranquillamente seduta sui propri scranni senza avvertire quella che era invece la crisi, con le delocalizzazioni inizialmente, poi con la deriva finanziaria di tutte le economie. Non dimentichiamoci che nel 2004 c'era un ministro della finanza che diceva che il futuro dell'Italia era la finanza creativa, cioè voglio dire, noi stiamo scontando non le colpe, anche le colpe dell'ultimo governo, ma noi stiamo arrivando a bomba con tutti quanti gli errori fatti negli ultimi 20-30 anni. Il debito non è nato negli ultimi 10 anni, il debito nasce 30-40 anni fa, per cui noi ci troviamo in una situazione di grande crisi per cui tutti gli errori fatti nel passato ci vengono ripresentati e adesso è andato in crisi un sistema al quale non si può ribattere con una semplice norma o con una semplice cambio, bisogna cambiare culturalmente tutto quello che è stato fino adesso. Cioè non è poca cosa quello che sto dicendo. È uno sforzo titanico, è uno sforzo assolutamente titanico. Quando io parlo, forse mi sono spiegato male, quando io parlo di tutela del Made in Italy o del Made in France, non intendo i dazi, io intendo una tutela normativa. L'Europa non ha una tutela normativa. Quando noi andiamo, per fortuna, per adesso è stato sospeso la trattativa sul TTIP, ma il CETA ha 1600 pagine di trattato. Spieghi in 2 parole cosa si tratta, perché magari noi ne siamo a conoscenza, il CETA è il nuovo accordo che è stato tutti. Firmato sul libero scambio tra gli Stati Uniti ed il Canada. Quando noi nel CETA riconosciamo 18 su 230 DOP, vuol dire che gli altri non hanno nessuna tutela normativa. Perché? Perché non abbiamo una legge sul Made in Italy in Europa. Per cui dal Canada possono prendere le nostre prerogative e copiarle spudoratamente e un nostro produttore, qualora vedesse il proprio prodotto copiato, non avrebbe nessun appiglio normativo.
E questo è il problema. Noi purtroppo stiamo scontando ora errori fatti precedentemente. E quindi la nostra è una deriva, è una crisi fondamentalmente culturale, di cui quella economica purtroppo è un aspetto più tangibile. Assolutamente. Secondo lei, Zara, questa io posso situazione dire, fino a che punto può degenerare e un'eventuale salita della Le Pen quanto potrebbe andare a destabilizzare i mercati finanziari e quindi noi ce ne risentiamo anche come aziende? Già i mercati finanziari si destabilizzano da soli, ci pensano già loro. C'è anche un aspetto di fondo, che sono anche assolutamente incapaci di fare nessun tipo di previsione. Mi ricordo 2000-2001 c'erano fior di economisti che davano mesi all'iniziativa internet. Poi vediamo com'è cambiato il nostro modo di vivere internet, ma nel 2000-2001 c'era una fior di economisti che dicevano che era un fenomeno destinato a durare poco e a un effetto così temporaneo. Quindi a volte gli esperti non ci azzeccano, abbiamo già capito tante volte. Quando c'è stata Brexit, la maggior parte degli studi di analisi finanziaria, catastrofi, idem per le elezioni di Trump, non è successo nulla di tutto ciò. Ho visto per caso, c'è una televisione su Sky di un importante esponente del Movimento 5 Stelle, no? Candidato, mi pare, anche futuro candidato alla Presidenza del Consiglio, qualora questo movimento avesse i numeri per poter, che diceva che lo Stato deve essere quello che dà ai giovani d'oggi una visione a 8 anni, in modo che il giovane, quando sceglie il suo percorso di studi, lo fa consapevole che l'economia va in quella direzione. Quindi per non avere un paese di disoccupati, lo Stato deve dare delle indicazioni precise. 8 anni. 8 anni. Allora, anche gli imprenditori sarebbero contenti. Come in Russia il programma. Un astrologo. Cioè, 8 anni. Ma manteniamo per l'economia quello che vale per le previsioni del tempo. Oltre una settimana non ha alcun senso parlarne. Ok, se parliamo di finanza, che è la prova provata di che cos'è la globalizzazione. Oggi seduto sulla mia scrivania compro Coca-Cola e poi compro Adidas, poi compro Zoho, poi metto i miei soldi in quell'azienda. Questa è una globalizzazione finanziaria. Di fatto noi siamo passati ad un paese che negli anni 70, in ogni sottoscala della Riviera del Brenta, aveva un laboratorio artigiano, che era il secondo e il terzo lavoro di quella famiglia, e in 10 anni tutto questo si è dissolto. Ecco cosa vuol dire risparmio di 9.000 miliardi della ricchezza delle famiglie. Sono ricchezza accumulata negli anni 70 e negli anni 80. In un passaggio generazionale che noi in banche lo stiamo vedendo sulla nostra pelle in quest'anno. Oggi si fa passaggio generazionale in banca, stop. Ricchezza accumulata negli anni 70 e negli anni 80 che passa alla nuova generazione, che ovviamente non può assicurare quella continuità né di lavoro né di iniziativa imprenditoriale. E io vedo ogni giorno imprenditori di successo che arrivano ad avere i loro 70 anni che decidono di chiudere l'azienda perché non sanno a chi ovviamente lasciarla, non c'è un contesto, un'infrastruttura che faccia da agglomerato di iniziative artigiane. Cioè, io sono stato negli Stati Uniti a San Francisco, Palo Alto è una zona in cui non c'è denaro gratis e anche le infrastrutture fanno piuttosto schifo, perché se c'è una cosa buona che anche Sanders aveva condiviso è che sulle infrastrutture gli americani devono per forza spendere soldi, perché gli aeroporti e le strade fanno pietà. Però cosa è bello di Palo Alto? Che tutte le iniziative e tutte le aziende che ci aprono e aprono la loro sede non sono americane. Non sono americane, aprono aziende filippine, vietnamite, cambogiane, asiatiche. Quindi diventa un polo nevralgico. C'è un formidabile collegamento fra l'università e chi fa impresa. Allora, se chi pensa e ha le idee si mette a fianco a chi sa come tradurre queste idee in prodotti e servizi, e c'è una straordinaria facilità di raccogliere fondi, ma non più che in Europa. Quello che hanno loro è che non si spaventano di fronte a nulla, hanno quella genetica capacità di innovare, di non fermarsi mai, che a noi manca storicamente. Quello spirito di frontiera è anche nel piccolo imprenditore e nell'immigrato che lì, speriamo, continui ad arrivare. La loro grande ricchezza, cioè il muro può servire per lasciare fuori chi è dall'altra parte o per non far uscire chi sta... Il muro io lo percepisco personalmente come una cosa negativa a principio, è una scelta del debole che si vuole difendere, che non accetta il confronto o che non sa darsi delle regole. Però ho capito, quindi, da questo punto condivide il Presidente Bonomo? Quindi c'è un po' di vecchio nelle nostre aziende, c'è mancanza di
propulsività, l'Europa è vecchia, è un sistema, qualcosa va rivisto? Beh, il nostro territorio oggi ha tutta una serie di aziende che sono nate negli anni 70 e che, come diceva prima chi mi ha preceduto, sono nate negli scantinati piuttosto che nei garage, sono cresciute, hanno saputo trasformarsi e la forza di quelle aziende dietro era la famiglia. Oggi quelle aziende hanno dei dati di trasmissione di impresa che sono assolutamente negativi, perché Unioncamere ci dice che nella trasmissione di impresa il 75% a 5 anni va in default. È un dato estremamente preoccupante, questo vuol dire che si salvano solo il 25% di queste imprese. Perché? Perché dietro a queste imprese c'era una famiglia che faceva tanti sacrifici, che si organizzava attorno alla propria vita, della propria famiglia, si organizzava attorno ai ritmi dell'azienda. Oggi questo modello che non è più percorribile, che non sta più in piedi, e bisogna fare quel tipo di trasformazione che dia la possibilità che questa azienda sia trasmettibile o all'interno della famiglia, che ci sia qualche componente di quella famiglia che con modelli diversi porti avanti quell'impresa, o trasmettibile ad altri soggetti, ma che possa vivere indipendentemente dalla famiglia che l'ha fondata. Ecco, questo è un tema che stiamo studiando anche come Confartigianato, proprio partendo dai dati di difficoltà poi di trasmissione e di vitalità di questa impresa nel tempo. Questo è uno dei problemi che tra l'altro voi... Per me è un tema molto veneto questo anche, perché Triveneto. Il Triveneto, perché è associabile anche a un altro tema, lo vedo anche dal punto di vista professionale. Si allarga il numero dei soci delle società che prima erano società magari familiari, dove c'era, non so, il papà, i figli. Con le generazioni si allarga sempre di più la base sociale e le imprese hanno difficoltà di trovare un assetto come era all'inizio il papà, l'imprenditore che è partito, come diceva nel modello Veneto, che è stato studiato anche nelle grandi università inglesi, però sappiamo tutti benissimo che modello non è, perché è frutto anche di una situazione storica, culturale, contadina. Si è partiti, la maggior parte di questi imprenditori hanno trasformato la stalla e il garage di casa da una piccola attività in un'attività, aiutati anche da normative urbanistiche inesistenti, no? In cui si poteva costruire la famosa legge 10 regionale, quella legge 11, quella che dava la possibilità di costruire e di fare ampliamenti un po' in tutto quanto il territorio. Il tema adesso è quello della consulenza e consigliare queste imprese a grande base sociale, che chi vuole continuare con l'attività di impresa continua con l'attività di impresa. Quindi c'è un tema e l'attività ovviamente deve essere fatta di consulenza anche da parte, insomma, delle associazioni di categoria, soprattutto come dividere la proprietà dalla gestione e quindi tutte quelle operazioni anche di leva finanziaria che in alcuni casi devono essere insegnate e le aziende devono essere portate verso questa strada, perché guardate che il tema c'è, le basi si sono allargate, ci sono tantissimi soci, c'è una difficoltà di conduzione aziendale, magari della ricerca del leader che prima era sorto naturalmente perché era il papà, no, di una famiglia, ed è un tema, insomma, proprio nostro Triveneto, che deve essere assolutamente gestito. Infatti, questo sistema aziendale che appunto abbiamo analizzato si è trasformato, però dà ancora un saldo positivo nell'Export Triveneto, no? Ma intanto vorrei dare una notizia, non per dire mal comune mezzo gaudio, però stiamo gestendo con la Baviera e con la Camera di Commercio di Bolzano un progetto proprio sul passaggio transnazionale di impresa, c'è l'eredità dell'impresa da padre a figlio, ed è un problema in realtà riscontrato fortissimamente addirittura anche in Germania, quindi non siamo soli su questo, ahimè anche. Ma è in un naturale, certo senso. probabilmente, è naturale? Ma sì, perché anche lì per esempio la Baviera, no, in particolare, è nata
nata un po' come il Veneto, solo che loro sono stati più bravi quando hanno dovuto creare dei colossi di impresa perché hanno fatto i distretti con un'impresa grande, no? Per cui sono riusciti a mantenere le piccole imprese ma anche ad avere delle grandi imprese, quindi questo li ha favoriti. C'è l'altro aspetto che è giustissimo, quello che mi solleciti, che è quello dell'export. Noi, e qua fa riferimento al discorso della Le Pen, qualsiasi economia che sia molto competitiva non ha paura di un mercato senza frontiere. In un certo senso noi, e lo diceva prima uno di voi, mi pare Bonomo, il presidente del Confartigianato, il fatto che noi esportiamo tanto, noi abbiamo un saldo commerciale positivo di 15 miliardi di euro, infatti. penso che nel 2016 è salito addirittura 15,6. esatto, cioè, quasi a 16 miliardi di euro, quindi nonostante l'euro noi riusciamo ad essere competitivi. Questo è un dato molto interessante e la dice lunga sul fatto che al Veneto, che è una regione che vive di internazionale, può essere molto pericoloso quando il meccanismo che permette, qua anche lei l'aveva accennato poco fa, questo flusso in entrata e in uscita di prodotti possa in qualche maniera interrompersi. Le Pen, per arrivare poi al discorso di poco fa, la Le Pen secondo me spera di poter fare quello che dice, perché dopo, come sarà con la Brexit, anche se è vero che la Francia è diverso, perché Francia e Germania sono i due paesi colossi, fondanti, no? Se salta uno, veramente l'Europa va. Però l'Europa come va in crisi, come va in difficoltà? Più di quello che è oggi. Sì, potrà prendere minori decisioni in alcuni temi, ma tutto quello che è la libera circolazione di merci, persone, capitali, come fai a modificarla? È molto molto difficile, quindi ci saranno magari più accordi multilaterali o bilaterali, sarà qualche complicazione in più che genererà un'altra forma di organizzazione europea, che magari è quella che auspicherei io, che dicevamo all'inizio di trasmissione, che magari sia un attimino più legata ad un potere effettivo di chi rappresenta il popolo, cioè dei deputati che vengono via via eletti. Quindi diciamo è un sistema, quello dell'Europa, che io volentieri, si può discutere, sostituiamolo, però bisogna avere le idee chiare su come sostituirlo, e la chiusura della Francia in se stessa non credo che sia gran vantaggio, anche perché con tutti gli investimenti che hanno fatto nel nostro paese, penso che la Francia sia uno dei paesi che ha più investito nel nostro paese. Pensate nell'agroalimentare quante aziende hanno comprato, immaginatevi voi se è possibile, arrivati a questo punto, creare i presupposti di una chiusura che presuppone nel diritto internazionale la reciprocità, e quindi che ti chiudi anche tu. Ma non so, ecco, io credo che sia una cosa attuabile con grande fatica, per cui... Però ha appeal, diciamo, però prende. Appeal, sicuramente, cioè, perché la crisi bisogna dare la colpa a qualcun altro. Per esempio, ecco, il fisco non c'entra niente l'Europa. Diciamocelo chiaramente che è tutta colpa nostra del fisco alto che tutti noi lamentiamo, ma non solo. Perché noi tiriamo sempre fuori il residuo fiscale, che è una pecca tipicamente italiana? Perché noi diamo uniche regioni ricche d'Europa, Veneto, Lombardia, Emilia-Romagna, un terzo delle nostre tasse fuori del nostro territorio, non esiste da nessun'altra parte in Europa. Quindi le imprese nostre che stanno in queste regioni sono talmente potenti che continuano a riuscire ad essere competitive, nonostante addirittura un residuo fiscale che non c'è da nessun'altra parte dell'Europa e del mondo così alto, e sono fortissime per riuscire a resistere a questa pressione. Questo poi il residuo fiscale, che sono soldi che escono, fosse poi destinato ad investimenti nelle altre regioni più povere d'Italia, creerebbe un ritorno. No, viene destinato per spesa improduttiva, cioè normalmente per generare una classe, diciamo, di dipendenti pubblici molto più ricca in alcune regioni rispetto per esempio alle nostre, quindi danno anche la beffa. Quindi onore alle imprese nostre che sono veramente grandi. Esatto, torniamo a questo discorso. Adesso le do anche la parola, pubblicità, pochi secondi.